Palermo è una città speciale. Questa città ha davvero qualcosa che la rende differente in modo più o meno grande dalle altre città. Io non apro tutti i giorni gli occhi qui, ma in qualche modo, come tutti i palermitani, sento di essere legata a questa terra in modo estremamente romantico. Ad ogni zona leggo un ricordo, ad ogni angolo del centro, se chiudo gli occhi e rivedo qualcosa che ho vissuto. Qui in Vucciria ricordo il periodo più bello in assoluto, quello di una vita un po' più spensierata, con amici che magari non sento neanche più, per svariate ragioni. In realtà uno dei ricordi più romantici non è un ricordo fotografico, ma un ricordo sonoro. Il rumore delle bottiglie che rotolano sul pavé della piazza. Quel suono, insieme alle voci della gente, è lui. È il suono della Vucciria di notte. E io lo ricordo e lo adoro. Un mese fa ho sentito un caro amico che ha scelto di investire su questo quartiere e tra le tante cose che sta facendo ha deciso di aprire questo cocktail bar. È bastata una chiamata e qualche foto del luogo per comprendere l'estrema potenzialità dell'intervento che mi ha richiesto. Mi spaccio per artista da un po' di anni, me ne sono capitate di tutti i colori, ma così? Così estremo mai niente. Un intervento di riqualificazione in piena Vucciria. Lo faccio subito, ho risposto. Un biglietto aereo, una chiamata a Greta e Eleonora ed è fatta. 4 giorni intensi di lavoro in cui abbiamo stravolto tutto. Ho conosciuto tutto il rione, ormai mi salutano tutti e tutti si sono complimentati. Voglio sottolineare il tutti perché è importante. Non per me, quanto più perché queste persone di tutte le età, di qualunque estrazione sociale, anche di diverse nazionalità, hanno apprezzato. E forse, devo dire che ora, il ricordo più bello che mi lega a questo posto sarà questa esperienza, che mi ha arricchita più di un libro di storia, in cui ho compreso una lezione importantissima. Non giudicare un libro dalla copertina, perché non sai quello che ha da dire, se non hai la pazienza di dedicargli una lettura. Ancora una volta, grazie, mia cara Palermo.